Violenza, armi e droga, protagonisti giovanissimi, 40 persone arrestate, molte di questi minorenni, oltre 70 denunciate nella maxi operazione a livello nazionale contro le gang di giovani. Anche a Padova, teatro di alcuni episodi di aggressioni e violenza, ci sono stati 6 denunciati, 3 sono minori e 4 invece sono stati arrestati per spaccio di droga. L'episodio più violento è avvenuto lo scorso 11 giugno all'esterno del Pride Village, dove è avvenuta una rissa tra ventenni, coinvolti anche il trapper Baby Touché e i suoi 3 fan, tutti denunciati dalla squadra mobile di Padova che ha ricostruito la notte di violenza tra i due gruppi rivali. A terra, feriti a colpi di tirapugni e calci, 5 ventenni accecati prima con spray urticante e poi brutalmente aggrediti. Uno di loro ha perso conoscenza a causa di un colpo in testa. I poliziotti sono arrivati a loro grazie alle testimonianze dei presenti alla rissa, che hanno descritto con precisione l'abbigliamento tipico dei Maranza, riconoscendoli anche in alcuni video postati sui social lo stesso giorno dell'aggressione. Durante le perquisizioni uno degli indagati è stato trovato con alcuni grammi di hashish. Un altro episodio di violenza avvenuto lo scorso luglio a Padova ha invece come protagonista una 19enne indagata per rapina aggravata e lesioni personali nei confronti di una sedicenne. La minorenne è stata presa a calci, pugni spintoni, strattonata per i capelli e derubata di portafogli e cellulari. Dopo quell'aggressione non era uscita di casa per giorni. Durante i controlli della polizia nei luoghi di aggregazione degli adolescenti sono stati arrestati altri 3 stranieri e un italiano per detenzione e spaccio di droga, e un altro è stato denunciato.